Una bella granata è proprio da sparo Minchia Sto proprio ridurlati Oh il sogno bagnato Di ogni napoletano Eh però sono sicuro 100% Allora da qua, già da qua, inizia Aspetta io l'ho trovato Ascolta Inizia a sparare i pesci Così poi ci avrai Spara, spara i pesci Spara minchia, ce l'hai a sinistra Ma che cazzo è sta roba Ma stiamo scherzando Ma che è Ma tu lo sapevi Già mi stia prendendo in giro Si c'era anche nell'originale Però nell'originale è onestamente più bello Perché è più veloce E fa molto più paura Appunto perché è molto più veloce Vaffanculo l'avevo espulso Cioè li buttano c'è sto bocchetto Cioè li buttano c'è sto bocchetto